Spike, decidi questo, mi avevi detto che il libro non c'era, ebbene Gufolisio l'ha trovato al suo posto, ma ridotto così, spiegami che cosa è successo Beh, veramente, il fatto è, insomma ecco io avevo paura di deluderti e così, hai mai visto un drago stannutire? Ho visto un drago mentire, sono davvero delusa da te Spike Mi hai ingannato, non aspettarti di passarla liscia, tu sei solo il numero due Gufolisio vuole prendere il mio posto, lo so, è così evidente, va fermato, ma come? Forza Obal, non voglio arrivare in ritardo al tag di Pluttershype Ah, molto realista E così, quando Twilight lo troverà a pezzi sul pavimento, non potrà che pensare che a ridurlo così sia stato compolizio E io tornerò ad essere il numero uno, per sempre E io tornerò ad essere un nome in retro Oh povero topolino di campagna Fatto a besti E' certamente stata opera di gufolisio Perché sai i gufi mangiano dopo Com'è possibile essere così crudelli Merita una punizione Vero? Spike Non so che cosa sia peggio Che tu abbia cercato deliberatamente di incastrare i gufolisio O che tu abbia pensato che io ci potessi cascare Ti sei lasciato condizionare dall'invidia Spike Mi hai profondamente deluso Questo non è lo Spike che conoscevo e a cui volevo bene Lei Lei ha detto che non mi vuole più bene La tua versione è notica che non mi vuole più buon E' verifica la tua versione che io non mi vuole più per i gi demonic